Ognuno e due su quella palla Sì, bravo Franci Dai, dai Franci, dai Franci, dai non fermarti Finché non fischiarmi tra non ti devi fermare Sì, c'è in mezzo No, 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 le fitte Dai, bravo, bravo Cristian Quelli che vedo camminare li tolgo Ma scusa, mi è ormai Passala, passala Dai, qui, Franci Dai, ma niente, Adam, vada, devi passare la prima Dai, Adam, che la tieni, dai Adam, dai Adam Arbitro Dai, dai, dai Mi raccomando Dai, Adam Sì, c'è l'ultimo. Sì, c'è l'ultimo.